Iscriviti al canale e non dimenticare di cliccare sulla campanella per ricevere una notifica ogni volta che viene pubblicato un nuovo video. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O San Pio, vengo oggi a te sapendo che sei veramente un operatore di miracoli. Come persona vicino a Gesù, ti chiedo di pregare per queste mie intenzioni. Indica qui le tue intenzioni. Prego con le parole di Papa Giovanni Paolo II, mentre imploro le vostre preghiere in mio favore. Glorioso, umile e amato Padre Pio, insegnaci l'umiltà del cuore per essere annoverati tra i piccoli del Vangelo, ai quali il Padre ha promesso di rivelare i misteri del suo regno. Aiutaci a pregare incessantemente, certi che Dio sa di cosa abbiamo bisogno, prima ancora che glielo chiediamo. Ottienici gli occhi della fede, che ci aiutino a riconoscere nei poveri e nei sofferenti il volto stesso di Gesù. Sostienici nell'ora della tribolazione e della prova, e se cadiamo, che possiamo sperimentare la gioia del sacramento del perdono. Donaci la tua tenera devozione a Maria, Madre di Gesù e Madre nostra. Accompagnaci nel nostro pellegrinaggio terreno verso la Patria Beata, dove anche noi sperimentiamo di arrivare a contemplare per sempre la gloria del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Preghiera al Sacro Cuore. O Signore Gesù Cristo, al tuo Sacro Cuore affido questa intenzione. Rivolgi a me i tuoi occhi misericordiosi. Lascia che sia il tuo Sacro Cuore a decidere. Io confido in te. Ho infinita fede in te, mi consegno totalmente alla tua misericordia. Signore Gesù, so che tu non mi abbandonerai. Sacro Cuore di Gesù, confido in te. Sacro Cuore di Gesù, credo nel tuo amore per me. Sacro Cuore di Gesù, venga il tuo regno. O Sacro Cuore di Gesù, io ti ho chiesto molte grazie, ma dal più profondo del cuore ti imploro ardentemente per questa. Prendila, mettila nel tuo cuore. Quando l'Eterno Padre la vede coperta del tuo preziosissimo sangue, non la rifiuterà. Non sarà più la mia preghiera, ma la tua, o Gesù. Sacro Cuore di Gesù, io ripongo la mia fiducia in te, che io non sia mai confuso. Amen. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te.
Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Preghiera per la novena a Padre Pio, settimo giorno. Padre Pio, faro di fede incondizionata, come entriamo nel settimo giorno di questa novena, ci avviciniamo a te con animi desiderosi di approfondire la nostra connessione con il Divino, ispirati dalla tua devozione incrollabile. La tua vita terrena è stato un viaggio di fede assoluta, una fede che ha trasceso ogni ostacolo, ogni dubbio, ogni prova. Anche di fronte alle sfide più grandi, hai mantenuto una fiducia inossidabile nella provvidenza divina, mostrandoci che la vera fede non conosce compromessi. In questo giorno ti chiediamo di rafforzare e radicare la nostra fede. In un mondo pieno di distrazioni e tentazioni, dove la fede può essere messa alla prova, guidaci, Padre Pio, verso una fiducia in Dio che non vacilla, che persiste anche quando non possiamo vedere la via davanti a noi. Mentre meditiamo sul tuo esempio, siamo profondamente toccati dalla tua devozione a Cristo e dalla tua assoluta fiducia nel suo amore e nella sua misericordia. Non ha mai permesso che le tempeste della vita offuscassero la tua visione del cielo, diventando una testimonianza vivente della forza che proviene dallo stare saldi nella propria fede. Nel settimo giorno di questa novena contempliamo la tua innata capacità di affidarti totalmente a Dio, con certezza che non ha bisogno di vedere per credere. Che possiamo imparare da te l'arte di vivere con fede genuina, che sa che, oltre ogni nube, il sole di Dio brilla eternamente. Padre Pio, in questo giorno rinnoviamo il nostro impegno a vivere ogni momento nella piena fiducia dell'amore di Dio. Chiediamo la grazia di una fede inossidabile che possa guidarci attraverso ogni tempesta e portarci sempre più vicini al cuore di Cristo. Intercedi per noi, Padre Pio, e cammina al nostro fianco lungo questo percorso di rinnovamento spirituale. Con la tua guida e il tuo esempio, ci sforziamo di abbracciare ogni giorno con una fede pura e inarrestabile, celebrando la presenza costante e amorevole di Dio nelle nostre vite. Amen. Preghiamo. In conclusione, San Pio, recitiamo la preghiera che hai composto per la fiducia nella misericordia di Dio. O Signore, chiediamo una fiducia illimitata nella tua divina misericordia e il coraggio di accettare le croci e le sofferenze che portano un'immensa bontà alle nostre anime e a quella della tua Chiesa. Aiutaci ad amarti con cuore puro e contrito e ad umiliarci sotto la tua croce mentre saliamo sul monte della santità, portando la nostra croce che conduce alla gloria celeste. Fa che ti riceviamo con grande fede e amore nella santa comunione e permetterti di agire in noi come desideri per la tua maggior gloria. O Gesù, adorabilissimo cuore ed eterna fonte del divino amore, possa la nostra preghiera
trovare favore davanti alla Divina Maestà del tuo Padre Celeste. Amen. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. San Padre Pio, prega per noi.